Leggermente, a cura di Elena Rollone. Ciao, sono Elena e oggi sono qui con voi per aprire una breve conversazione che penso possa essere piacevolmente interessante su una delle liriche più famose dei canti di Giacomo Leopardi, L'infinito. Ultimamente tutta la stampa italiana ha dedicato pagine e commenti all'opera leopardiana, in quanto ricorrono 2 secoli dalla sua nascita. Leopardi la scrisse nel 1819, ancora 21enne. Brevissima ma pure intensissima lirica, che a mio giudizio potrebbe anche essere considerata una sintesi leopardiana. In quest'opera si esprime a tutto campo il pensiero poetico e filosofico del poeta. È tutto un rammemorare con nostalgia il corso della sua vita. Il suo pensiero spazia, si espande, muove verso l'eterno e il tema si infervora. Qui scopriamo che durante il corso della sua vita queste sublimi tematiche gli sono state compagne nella sua interiorità. La consapevolezza della tragicità della vita, la ricerca del senso della vita e del mistero della vita lo hanno sempre accompagnato. E proprio qui, in questa breve e intensissima lirica, il suo pensiero si spinge nell'immensità e si dilata, con la melanconica constatazione che più il pensiero si avventura oltre il sovrumano, in regioni ignote, verso l'eternità, si smarrisce, si perde, di fronte all'incommensurabile, si infragilisce, si rattrappisce, si spegne. Così, questa preziosissima gemma poetica si conclude nei confronti del mistero della vita, con una resa incondizionata che recita: così, tra questa immensità, s'annega il pensier mio, e il naufragar m'è dolce in questo mare. Il che potrebbe anche significare che, ponendo fine agli sforzi titanici, alle tensioni interiori, per una ricerca infinita, una tranquilla resa potrebbe anche avere il sapore della dolcezza. Sempre caro mi fu quest'ermo colle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude. Ma sedendo e mirando interminati spazi di là da quella e sovrumani silenzi e profondissima quiete, io nel pensier mi fingo, ove per poco il cor non si spaura. E come il vento odo stormir tra queste piante, io, quello infinito silenzio, a questa voce vo comparando. E mi sovvien l'eterno, e le morte stagioni, e la presente, e viva, e il suon di lei. Così, tra questa immensità, s'annega il pensier mio, e il naufragar m'è dolce in questo mare.